ed è un olio che è buonissimo, che è il miglior olio del mondo. Queste piante sono, diciamo così, sono un po' l'anima di noi malcesinesi. Ciao ragazzi, oggi mi trovo in uno dei luoghi più suggestivi di Malcesine, ovvero l'entroterra, il pendio che si riversa sul lago, che si affaccia sul paese. Guardate il castello, sembra quasi di toccarlo. E qui è custodito uno dei tesori più emblematici per questa terra, ovvero gli ulivi. La storia della civiltà gardesana, buona parte di questa storia è stata scritta proprio da queste piante, che sono qui in alcuni casi anche da diversi secoli. Sono dei veri e propri monumenti, opere d'arte naturali. E quindi entrare in un uliveto significa immergersi nella storia e nella cultura della civiltà gardesana, perché l'agricoltura, l'olivicoltura, la pesca e l'allevamento sono stati per secoli i pilastri importanti della sussistenza e dell'economia di questa comunità. Ed è una storia che continua, perché ancora oggi sono tante le persone che continuano a gestirli, ad accudirli questi uliveti, che sono dei veri e propri giardini, e lo fanno perché sanno che gli ulivi appartengono alla loro storia. Tu li hai sempre visti questi ulivi, Benigno? Sicuramente li ho sempre visti. Li ha sempre visti mio papà, mio nonno e mio bisnonno anche, perché qua ci sono piante che come minimo avranno 300 anni. Come fai a capirlo? Come facciamo a capirlo? Basta guardarle, basta vedere che pezzi da 90 ci sono qua. Cioè, sono stato in Sardegna, dove ci sono gli olivastri millenari di Duras. Lì c'è un olivo che è sui 6-7 metri di circonferenza e dicono che ha 2500 anni, cioè hanno fatto la prova del carbonio 14. Quello lì ha 4 metri di circonferenza a petto d'uomo, perché adesso la circonferenza per le piante antiche viene misurata a petto d'uomo. Questo a petto d'uomo ha 4 metri di circonferenza. E quindi quanti anni potrà avere? Se quelli in Sardegna ne ha 2500 che ha 6 metri, questo potrebbe averne almeno 4, 5, 600, perché gli olivi qua sono stati piantati, la maggior parte degli oliveti sono stati piantati dagli antichi monasteri di Verona intorno al 700-800 d.C. Perciò più di 1200 anni non può avere, ma ne avrà 400-500, non so. Adesso bisogna vedere come si sono comportati con la gelata del 1709. E sappiamo che nel 1709 c'è stata l'unico inverno che a memoria d'uomo si ricorda che si è ghiacciato il lago. Che varietà vengono coltivate? Le varietà che ci sono qua praticamente, queste vecchie piante qui, fino a una certa altezza, fino a circa 2,5 metri, 3, sono della varietà Razza, che era la varietà antica che c'era. E poi sono stati tutti innestati di casaliva. Quando è arrivata la casaliva, chissà da dove, chissà come, chissà perché, hanno innestato le vecchie razze di casaliva. Difatti noi, oppure mio papà le chiamava calme. Questa è una calma perché era stata innestata. Invece poi ci sono anche le casalive da piede, e quelle si chiama Drissè de Pè, li chiamavano. Esiste una sorta di censimento degli ulivi? Certamente, c'è un censimento degli ulivi. Allora, noi come consorzio olivicoltori abbiamo il censimento di tutti i nostri soci. I nostri 550 soci circa possiedono 46.000 piante d'olivo. Però a Malcesine, naturalmente non tutti sono soci del consorzio olivicoltori. A Malcesine, dati AIPO, dicono che ci sono circa 70.000 piante di olivo. E non sono poche, perché praticamente partiamo dai 65 metri sul livello del mare, che è il livello del lago, e si arriva fino ai 350 metri, massimo 400 in certe zone. Cioè è tutta la fascia che è piena di olivi. Come avrete capito, gli ulivi da queste parti non sono soltanto delle piante, sono dei custodi di una storia millenaria, resa possibile da condizioni microclimatiche particolarmente favorevoli, perché c'è da una parte l'influsso del clima mediterraneo che mitiga la rigidità della montagna. E questo fa sì che l'olio extravergine che viene prodotto qui a Malcesine sia collocato nella fascia più settentrionale al mondo di produzione di quest'olio. Dal 1946 esiste il Consorzio Farproduttori di Malcesine, che raggruppa circa 550 soci. Quello che avviene nel frantoio è esattamente ciò che avviene da sempre.
ovvero le olive vengono portate lì e vengono lavorate. Per carità, la modernità ha sicuramente agevolato molte fasi sia durante la raccolta che durante la molitura, ma le regole basiche, quelle non sono mai cambiate. Dopo la raccolta, al più presto portiamo l'oliva al frantoio. Perché al più presto? È perché addirittura se si potesse portare l'oliva tutti i giorni sarebbe l'ideale, perché naturalmente rimanendo l'oliva nelle cassette si riscalda e perde di qualità sicuramente l'olio. Quindi bisogna essere tempestivi. Bisogna essere tempestivi, più tempestivi possibile, sì, sicuramente. Si arriva al frantoio e lì? Sì, da frantoio lì c'è un macchinario, diciamo così, moderno. L'oliva viene lavata, viene defogliata, poi viene macinata, molita proprio in quello che è il vero e proprio frantoio, poi passa nelle gramole. Nelle gramole viene rimescolata per circa 20 minuti, una mezz'oretta, per preparare poi la pasta per entrare nel cuore del frantoio, che è il decanter. Il decanter è un separatore centrifugo che gira a circa 2900 giri e separa la parte solida, che è pasta e nocciolino, dalla parte liquida, che è olio e acqua. La parte solida esce dal frantoio, il nocciolino viene separato perché viene venduto come combustibile e il resto della pasta viene portato ai digestori anaerobici per fare il biogas. La parte liquida, acqua e olio, passa nella vera centrifuga e lì viene separato l'olio dall'acqua e l'olio viene messo nelle botti, poi viene filtrato con dei filtri a cartone, viene messo nelle botti refrigerate che poi hanno anche l'emissione di una sostanza particolare che è l'argon o l'azoto, in modo che l'olio non vada a contatto con l'ossigeno. Praticamente l'ossigenazione dell'olio porta all'aumento dei perossidi e tutta una serie di problemi, insomma, ecco. L'olio, così come l'avete visto nascere, ha accompagnato da sempre praticamente la vita di tutte le generazioni che si sono succedute qui a Malcesine. E infatti uno degli aspetti più emblematici, più caratteristici che maggiormente mi hanno sempre colpito è, oltre alla varietà autoctona e all'unicità di questo microclima, è il fatto che questa è una cultura, una tradizione che viene portata avanti in primis dalle famiglie che accudiscono questi giardini, trattano le piante come fossero dei loro figli e ogni autunno, quando è il momento, si ritrovano sotto le fronde per ricavare quelle olive da cui poi verrà ottenuto l'olio, parte del quale verrà destinato all'autoconsumo familiare, quindi si perpetua la tradizione storica, e parte invece viene lasciato al consorzio per la vendita al pubblico. Ma quello che conta è che in pratica esiste una sorta di connubio materiale ma anche spirituale tra le famiglie e le loro piante. Ci sono rinnovi di impianto, perché qui vediamo piante vecchissime, no? Rinnovi di impianto, è stato fatto qualcosa, si sono piantati, mi sembra, adesso non vorrei sbagliare, ma circa 10.000 piante dopo la gelata dell'85. Dopo la gelata dell'85 tante piante si sono danneggiate, non sono morte, perché naturalmente non sono morte neanche nel 1709, perciò non sono morte neanche nell'85, però sono state danneggiate e c'è stato un piccolo rinnovo di impianto. Ma cosa vuoi? Per fare i rinnovi di impianti bisognerebbe poter arrivare nei campi con dei trattori, con delle ruspe, perciò i nostri campi sono talmente malmessi da quel punto di vista lì. È meglio mantenere quello che c'è. È meglio mantenere quello che c'è. Naturalmente producono meno oliva, però naturalmente l'olio è più buono. Cosa si prova a portare avanti questa tradizione che non è millenaria ma poco ci manca? Ma ti dirò che io non mi sento il proprietario di questo campo, di questi oliveti, io mi sento un po' come il custode di questi campi, ecco. E spero che anche chi viene dopo continuerà con questo spirito, perché queste piante sono, diciamo così, sono un po' l'anima di noi malcesinesi. Noi malcesinesi fino al 1960, quando è iniziato il turismo, vivevano di oliva, di olio, fu un po' di pesca e un po' di legna, ma più che altro di oliva. Se non c'era oliva sulle piante, i negozi non facevano credito. E allora questo ci è rimasto un po' dal DNA, no? Adesso noi coltiviamo gli olivi, lavoriamo, eccetera, eccetera, di sicuro ci rimettiamo, oppure facciamo una patta, però secondo me l'olivo ha ancora una prospettiva, anche perché, come diceva il mio carissimo amico Aldo Maroadi, ex presidente del consorzio, noi olivicoltori siamo diventati i giardinieri in Malcesine, e il turismo, diciamo così, vive, cioè il turismo si poggia anche su questo. Si poggia anche su questo, naturalmente, sì. Benigno, è questo il modo migliore per gustare l'olio?
Per noi sì, gli intenditori hanno i loro bicchieri apposta, ma per noi è meglio gustarlo con un po' di... perché l'olio da solo, insomma, non è che sia il massimo della vita. Ma no, non è vero, L'olio col dai. pane è l'ideale. Col pane però è qualcosa di fantastico, specie se gustato in mezzo agli oliveti. Grazie Benigno, uno degli eroi dell'olio del Garda, perché l'ho sempre visto in mezzo agli olivi, st'uomo qua. Grazie Venite a te, ad Stefano. assaggiare quest'olio che è qualcosa di straordinario. Oh, buon appetito allora. Buon appetito. La merenda campagnola. Proprio?